sappiamo che ha bucato stai facendo un'ottima velocità Filippo eh? si lo sappiamo deve cambiare deve cambiare non ce la fa fare la curva quando ti vuoi fermare noi siamo pronti vai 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 cambio bici e cambio bici va bene va bene hai vantaggio Filippo che ha perso poco curva destra qua grazie a tutti